Giorgio Revisore Occhio, tiratelo fuori, Rosà, tiratelo fuori, bravo, tiratelo fuori, bravo, va bene, va bene, Guarda il 10, basta, chiacchiere, giochiamo, sali Ugo, sali, sali ancora, tira, sali, vamos, Oh, fai lungo, lì, è lungo, faccio un'usciare, faccio un'usciare, vieni, Rico, lo faccio, fai Un wraccio, quanti palli signore? 5 palli eh, vai qua, Sì! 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 Non li gottiamo! Sì! Brava! Torno, torno! Torno, torno! Guardala! No! Sì! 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 Era l'asco! Va bene! Sì! Sì! Ci giochiamo! Sì! Sì! Tranquilli! Ragazzi! Voglio fare l'altro tripping! No! Presa lui! Viatrale! Rimaniamo qui dietro! Oh! Uno dietro! Oh! Oh! Patino! Patino! Yeah! Mamma Bello, con la bella intratta! E' bella! Patino! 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 Milano Pallo! اطora! Plattino e Two! Grazie Alla! Come on, come on! Come on! Come on! Come on! No, no, no! Go!